Ed eccoci in chiusura con Francesco Porcu per analizzare l'ultimo report prodotto dall'Ufficio Studi della Confederazione Nazionale Artigiani. Export in Sardegna 2025 si registra un calo dell'11,4%, soprattutto in difficoltà l'agroalimentare. Sì, questo è il dato di fondo. La verità è che nel nostro report andiamo a fare un'analisi rimarcando che il 2025 è un anno particolare e costituisce una sorta di spartiacque, vuoi per le crescenti tensioni geopolitiche, vuoi per lo scossone che la politica commerciale degli Stati Uniti con i dazi hanno prodotto, mettendoci di fronte a un fatto nuovo, di cui l'economia regionale, soprattutto quella parte più vocata all'export, dovrà far di conto nei prossimi anni. Cioè siamo di fronte a una fase storica del tutto nuova, si è rotto gli equilibri su cui ovviamente poggiava anche il sistema economico e il sistema dei rapporti e delle relazioni commerciali. Siamo entrati in una fase, in un'era nuova, segnata da grandi incertezze che inevitabilmente richiederà anche attori economici più robusti, più solidi, capaci di una maggiore concretezza in termini di competitività e anche con una capacità di andare a conquistare nuovi mercati. Questo è il dato di fondo che traspare dal nostro report e quanto accaduto soprattutto sul mercato nordamericano, che è un mercato di riferimento per noi molto importante, può essere anche una scossa salutare perché necessariamente ci mette di fronte appunto a questa nuova prospettiva. Dobbiamo attrezzarci e costruire un sistema economico in grado ovviamente di competere in questa fase nuova così complessa e ricca di insidie. E nel nostro report ovviamente facciamo un po' di conto e andiamo a, come dire, ad accendere i riflettori su quanto accaduto appunto su quest'anno particolare che ci siamo lasciati alle spalle, e il dato è quello che lei richiamava, meno 11,4% il volume complessivo delle esportazioni, e quindi ci attestiamo su circa 5,9 miliardi. Dobbiamo ovviamente dire anche che il 75% di questi volumi riguardano gli idrocarburi e quindi è petrolio e derivati. Però anche al netto del petrolio la riduzione delle masse dei volumi esportati è dell'ordine dell'1,4%, con il dato che mette in sofferenza le esportazioni nel settore dell'agroalimentare, che si sono ridotte dell'1,7%. Percentuale che sembra a prima vista, come dire, tutto sommato contenuta, è che è il frutto soprattutto del fatto che i dazi sono stati annunciati con largo anticipo, e questo ha prodotto un fenomeno, quindi un'accelerazione davvero molto forte nelle vendite pre-dazi, prima che questi entrassero in vigore. Però abbiamo alcuni settori che... Andiamo al dettaglio, andiamo ai particolari. C'è un dato che preoccupa su di tutti e riguarda il nostro prodotto simbolo dell'agroalimentare, il pecorino romano verso USA, che voi analizzate in un calo costante da agosto a dicembre 2025 con punte del meno 30%. Il dato complessivo su base annua è meno 2,8, però dovuto al fatto che al fenomeno che spiegavo poc'anzi, che i dazi sono stati annunciati per tempo e c'è stata una corsa agli acquisti e per noi, come dire, alle vendite. Ma a partire da agosto, su base mensile, abbiamo una contrazione che in doppia e in tripla cifra: agosto meno 30 e poi via via settembre, ottobre, novembre, 18, 12, e quindi preoccupa davvero molto l'aspettativa, la prospettiva. Segnaliamo anche che per quanto riguarda il pecorino, fortunatamente siamo di fronte anche a una
crescita, come dire, della domanda su mercati che sono, chiamiamoli così, emergenti, e quindi c'è una propensione all'acquisto molto forte che va coltivata, che consente un processo di diversificazione. Parliamo ad esempio degli Emirati Arabi, dell'Arabia Saudita, del Messico e della Corea del Sud, tutti mercati che ovviamente vanno esplorati e che possono offrire una opportunità importante per quanto riguarda i nostri fornitori. Nel fine settimana è stato inaugurato il Vinitaly di Verona e noi abbiamo riscontrato un meno 9,4% nel corso del 2025 in fatto di export. Il vino è uno di quei settori che a livello regionale, ma il dato è preoccupante anche a livello nazionale, registra delle tensioni, diciamo, più forti alla luce di quanto è accaduto, delle tensioni che ci sono a livello geopolitico e soprattutto per la parte dazi. Così come registriamo, sono solo i prodotti da forno per la verità, il resto dell'agroalimentare va male ed è in territorio negativo, l'olio meno 21%, e quindi abbiamo, come dire, una prospettiva per l'anno in corso, alla luce anche di quanto sta accadendo con la guerra in corso con Stati Uniti, Israele e Iran, che getta davvero un'ombra su una prospettiva che si annuncia assai complessa e difficile, perché soprattutto da un punto di vista energetico i rincari con i mezzi ovviamente di trasporto e peraltro anche l'impossibilità di poter utilizzare partite commerciali con la frequenza. Lo stretto di Hormuz ci dice che c'è una parte considerevole del commercio internazionale che è bloccata in quell'area strategica, quindi da un punto di vista della prospettiva siamo in un terreno che è del tutto incognito. Completiamo la nostra analisi con gli oli, meno 21,3%, però abbiamo una nota positiva che lei mi deve spiegare, quella che riguarda la pasta e i prodotti da forno, più 40%. La nostra amicizia con il Canada, qual è il... Da questo punto di vista abbiamo cercato, come dire, di approfondire. Ci sono in alcuni paesi sono stati consolidati e rafforzati dei rapporti commerciali che hanno consentito, ovviamente stiamo parlando di valori tutto sommato anche abbastanza modesti, di ottenere quel risultato. Adesso vorrei soffermarmi sull'attualità. Il Consiglio regionale ha approvato una legge, tariffa minima per quel che riguarda gli appalti, i bandi d'appalto a 9 euro l'ora. Sì, si tratta di un provvedimento che segue quello approvato da alcune altre regioni, per esempio la Puglia, alcune altre regioni come la Toscana e altre sono in corso di esame e di approvazione di un provvedimento analogo, ma si tratta ovviamente di una base minima. Noi abbiamo a livello nazionale un grande problema che è quello di ovviamente recuperare il potere d'acquisto degli stipendi, siamo 8 punti percentuali al di sotto, questo come dato nazionale, al di sotto del 2021, del periodo pre-Covid, ma per la verità noi preferiremo che ovviamente questi ambiti avvenissero attraverso una contrattazione che deve avvenire tra sindacati e imprese, anche se ovviamente parliamo di un valore minimo che è un valore alla quale ovviamente a noi non crea problemi perché i nostri contratti sono ovviamente di valori superiori. Vedremo come poi impatterà la legge, perché per esempio in Puglia la nuova norma sta creando dei problemi alla stessa regione, perché questa è una norma che vale per ovviamente le partecipate, per gli appalti regionali, e in quell'ambito sta creando dei problemi applicativi anche alla regione in alcuni settori dei servizi come quello per esempio del portierato. Tutto sommato si tratta in termini generali di un segnale che deve essere dato, va nella giusta direzione. Abbiamo bisogno di far crescere gli stipendi, di migliorare la produttività delle imprese e di allinearci da un punto di vista anche salariale a quanto avviene nel resto d'Europa. Ci avviamo alle conclusioni della trasmissione, parliamo di turismo. Come si prospetta la stagione 2026? Abbiamo avuto una buona Pasqua, sono arrivati in 170.000, ma c'è il problema dei voli.
del caro voli, ma anche qualcuno osserva tutte quelle mete del Medio Oriente potrebbero essere un vantaggio per la Sardegna, quelle mete che non si raggiungono più per motivi di pericolosità. Sì, ce lo auguriamo davvero, che il fatto che ovviamente tutta quella parte molto importante che oggi è purtroppo immersa in una condizione che riguarda appunto il conflitto che abbiamo richiamato prima, possa, come dire, consentire uno spostamento dei flussi verso il nostro paese, anche verso la Sardegna. Rimangono ovviamente elementi di grande incertezza. La stagione, in assenza di tensioni geopolitiche, sarebbe stata una stagione positiva. Tutti i dati ci dicono che c'è una propensione molto forte. L'incertezza però è grande ed è davvero difficile pronosticare rispetto agli eventi in corso quali saranno appunto gli esiti della nuova stagione. Ci auguriamo che la guerra, questa tregua, regga e ovviamente si riapra lo stretto e quindi ci sia anche una condizione che consenta poi ai volumi di traffico, soprattutto aereo, di poter, come dire, ritornare a una condizione, diciamo, di normalità. Per quanto riguarda appunto il nostro dato regionale, la prossima settimana stiamo completando un report che andrà un po' ad valutare quella che è il livello di gradimento della meta Sardegna con un'analisi e una ricerca che viene fatta sul web a livello globale. I dati sono incoraggianti, ma occorre che anche le condizioni di contesto muovano in questa direzione e consentano il dispiegarsi delle piene potenzialità che ovviamente la regione può offrire, soprattutto nella stagione che si apre.